paura. Piaceva fatica, manca forse cammana, va via domanda, sta botta casarra. Venerdì 11 aprile è la data con cui Yezzeji, gruppo operaio di Pomigliano, apre quello che è uno tra i canti più significativi del mondo della musica popolare. Il brano si intitola A Flaubert ed è stato scritto poco dopo l'11 aprile del 1975. A Flaubert è un canto di morte, un canto di testimonianza, un canto di protesta. Quel giorno la Flaubert, famosa fabbrica di proiettili per pistole giocattolo di Santa Anastasia, situata nella Contrada Romani, esplose, disintegrandosi. In quel momento vi stavano lavorando 60 operai. Alcune erano donne, alcuni molto giovani, provenienti dai paesi situati nei dintorni. Molti avevano iniziato a lavorare da poche settimane, avevano trovato una speranza di vita, erano contenti di potersi guadagnare il pane, nonostante la mancanza di regolarità nel loro contratto di lavoro e nonostante la sua pericolosità, date le scarse norme di sicurezza. Lo scoppio avvenne nella stanza delle cartucce dei proiettili, circa 200.000. 12 operai morirono sul colpo, una decina furono feriti. Solo un operaio si salvò per miracolo. Lo scenario era devastante. Tutti i cittadini e le forze dell'ordine accorsi alla fabbrica per prestare aiuto e verificare la natura dello scoppio trovarono resti di corpi tutto intorno alle macerie della fabbrica. Trovarono due corpi carbonizzati nel tentativo di scavalcare la rete, mentre un corpo si dichiarò disperso. Il canto a Flaubert viene presentato nell'ottobre del 1975, alla Festa dell'Unità. Il tutto parte dal fatto che tra gli operai accorsi da Pomigliano, cittadina confinante con Santa Anastasia, c'è Pasquale Terracciano, uno dei fondatori del gruppo Yezzeji, che insieme ai suoi colleghi Rosa Balestrieri, Otello Prefazio e Maria Carta, decide di riassumere in musica le testimonianze di quel giorno. Le testimonianze vedono i parenti delle vittime sottolineare la loro felicità e la felicità dei loro cari di essere usciti dal tunnel della disoccupazione, senza aspettarsi nulla, soprattutto perché al momento dell'assunzione gli era stato assicurato non ci saranno problemi. Un'affermazione che probabilmente da sola non basta, ma che per loro rappresentava la più grande delle sicurezze. Una lapide, vicino alle 12 tombe trasportate nel cimitero della città, dice: «Pagarono con la vita il pane. La pietà del popolo li volle qui riuniti». E chi va a fatica, pura morta da affronta, un'inma una va colpe stivato. A chi ama spatta, stivato una condanna. La seconda parte del canto rappresenta quella che possiamo considerare una cruda e sentita denuncia allo Stato italiano. Uno Stato che permette ai suoi cittadini di guadagnarsi da vivere con il rischio e la paura di morire. Uno Stato che incentiva e non condanna il lavoro in nero e la schiavitù, cercando di riparare ai propri errori nel nome del tricolore. Lo stesso tricolore che copre le bare delle sue vittime. I versi conclusivi del canto sono significativi e raccontano anche quello che rappresentano gli Yezzeji nel panorama musicale popolare ormai da 45 anni.
Il gruppo negli anni 70 era protagonista di interventi politici, portando nelle piazze coinvolgenti melodie, ritmate tamburriate, una protesta in musica, ispirandosi alla situazione operaia che respiravano nel loro quotidiano. Portavano in giro quello che è stato definito il folk rosso di un comunismo molto originale, dove la lotta politica e il teatro di strada convivevano magistralmente. Il lungo traguardo raggiunto nel 2014 dal gruppo, quello dei 40 anni, segnati da molti cambi nella formazione, non ha fermato la loro volontà di denuncia. La realtà che ci circonda, purtroppo, rende il loro lavoro, musicale e non, sempre attuale. Le fabbriche cambiano nome, cambiano tipo di produzione, ma non cambia la presenza di chi continua a distruggere l'uomo, l'ambiente e di chi senza scrupoli chiude baracca e manda tutti a casa. E nella speranza che tutto questo un giorno possa servire a creare una storia da raccontare, che non sia piena di fumo nero, indifferenza e corpi senza vita, il popolo italiano e il popolo di Napoli continuano a cantare. Si fonda, si mamò, denaia se, si amata, si mamò.